La carta delle stelle. 1. La carta delle stelle fa di ogni uomo, donna, bambino il protagonista del proprio destino. Le persone veramente felici sono coloro che ancora sanno meravigliarsi del mondo e percorrono la propria vita come una favola. Il ritorno al bambino dimenticato che è in noi è la grande speranza sul futuro di un'esistenza più giusta e più umana per tutti, perché il bambino è il vero custode dell'umanità. 2. L'età dell'oro non è mai tramontata. Per i sognatori, i diversi, i vagabondi della luna, le parole sono stelle comete, e nel fondo delle foreste, laggiù dove comincia il cielo e dove finisce il mare, lassù dove nascono i fiumi d'argento, tra le more di bosco e gli aghi di pino, tra il profumo del mirto e i fiori di lino blu come il cielo blu, si apre la via delle nuvole, dove ciascuno è l'angelo di sé. Balla la sua musica e raggiunge il piacere della propria creatività, danzando. Solo i buffoni e i piccoli uomini sono soddisfatti di un mondo senza amore. 3. Quando qualcuno incontra l'amore, cambia se stesso e cambia anche la vita intorno a lui. E quando i cuori degli uomini, delle donne, divengono amorosi come quelli dei bambini, l'intera società si trasforma in comunità, perché la capacità di amare ciascuno per quello che è porta in sé l'amore profondo per l'umanità di ogni colore. La libertà di amare, di sognare, di ridere, è nel coraggio di divenire uomini, donne, restando bambini. Dobbiamo andare a conoscere ciò che ci circonda, sbarazzarsi di tutto quanto ci procura dolore, spazzare via tutte le illusioni che non ci permettono di prendere i nostri sogni nelle nostre mani. La felicità abolisce l'indifferenza e solo gli stolti credono di sapere ciò che non sanno. La diversità, la fraternità, la gioia esprimono una cultura dell'amore e della libertà. Sono le vie possibili con le quali gli uomini, le donne si fanno bambini ed imparano a volare agli estremi dell'arcobaleno per cambiare le loro vite e donare i loro sogni, i loro abbracci, le loro carezze a qualcuno meno fortunato di loro. La felicità abolisce l'indifferenza. Fai di ogni lacrima una stella e dell'amore fiori di carta colorata che accompagnano i tuoi sorrisi nel tempo. Consegna il tuo sogno al mondo e i tuoi silenzi, inzuppati d'amore, profumeranno di dolcezza e di rosa. Nulla è stato scritto, né in cielo né in terra. Tutto è invece nell'amore che riusciamo a darci. L'amore viola i limiti della sofferenza per fiorire sui sorrisi della libertà. Il coraggio di amare significa vivere anche la diversità, accettare la solitudine, la libertà e l'amore di noi e tra noi che si fa vita. 4. La libertà di amare è una rivoluzione della speranza. La cultura dell'odio è tutto quanto resta indifferente alle ragioni del cuore, alla passionalità dei sentimenti, alla fantasia di sognare ad occhi aperti una terra che nessuno sa, dove nessuno conosce l'odio. L'odio fa del male più a chi lo infligge che non a chi viene diretto. L'odio rende gli uomini incapaci di vedere, di giocare, di amare, ma dall'odio si può uscire, l'odio si può sconfiggere. Libertà di amare significa che nessuno potrà trascinarmi tanto in basso da spingermi a odiarlo. 5. Gli angeli del non dove sono all'origine di ogni sofferenza e di ogni ribellione. Raccolgono la gioia del visibile per custodirla nei voli dell'invisibile. Gli angeli del non dove riflettono la luce dell'istante e nell'oblio dell'aria specchiano la dolcezza dei cuori e le cadute del mondo. Gli angeli del non dove li incontri là, dove impari a volare, agli estremi dell'immaginazione e nelle lacrime di stelle. Imparare a volare vuol dire tornare a giocare, abbandonarsi al piacere di amare, esprimere un tempo della gioia e dello stupore, dove ciascuno ama se stesso e gli altri, nel gesto di dare senza chiedere nulla in cambio. Gli uomini, le donne, debbono farsi bambini di nuovo per ritrovare il regno della felicità che si trova nel fondo dei loro cuori. Un bambino che ha diritto all'esistenza e qualunque svantaggio abbia addosso ha diritto alla felicità. Imparare a volare e accettare la diversità di tutti, così come ci viene incontro, ed esprimere il nostro amore senza barriere culturali, razziali o ideologiche. Percorrere la vita con la forza dell'amore e le lacrime dei forti. Fare della gioia di essere l'accettazione di sé e della diversità pagine di storia comune. 6. La diversità esiste. È il rapporto che la gente ha con la diversità che ha sbagliato. In principio, qualcuno tagliò una canna nel vento e con quella scrisse il mondo. Gli uomini in origine non possedevano nulla, solo l'amore, l'amicizia e la felicità. Erano ricchi di ciò che non avevano. E tutti erano uguali, perché tutti erano diversi. Tutti erano re, perché nessuno era servo. Gli uomini abitavano la terra come forestieri. I loro porti erano i sogni. La loro gioia era la fraternità e l'amore degli uni per gli altri.
I loro canti festeggiavano la diversità e la libertà e l'amore erano la poesia di tutti. Le prime scritture hanno registrato il lavoro degli schiavi. La civiltà si è insediata a colpi di cannone e di sacre scritture. L'amore, solo l'amore, ha fatto della diversità una comunità di liberi e di uguali, dove tutti sono piccoli principi, perché la loro diversità se la portano addosso dalla nascita o l'hanno incontrata nella vita. Tutto ciò che è diverso è anche obliquo dentro e fuori la vita quotidiana. Essere obliqui è trovarsi in un sentiero che porta in nessun luogo, nel paese del non dove. Laddove la fanciullezza dei cuori amorosi si affaccia sulla finestra dell'anima e fa dei nostri sogni ad occhi aperti nuove stagioni dell'amore e nuove costellazioni di libertà. Non devi temere di perdere l'amore, devi aver paura di non averlo incontrato mai. Verrà l'amore e avrai i tuoi occhi.